Tafros è l'antico toponimo delle bocche di Bonifacio. Tafros significa appunto fossa, ed era proprio una fossa, quindi abbiamo pensato di ribaltare inzitutto il significato, cioè anziché fossa abbiamo pensato di ribaltarlo e quindi attribuirgli un significato più augurale, quindi ponte, ponte con il resto del mondo, quindi non soltanto con la Corsica, bensì con l'universo intero, ovviamente iniziando dalle realtà più modeste e più piccole.